Cara Monia, poco fa mi chiedevi un film senza musica. Come si fa? Cioè, Ad esempio Adele adesso, però cioè, che è prova a stata chiederlo annoverata tra... al prossimo ospite che dovrebbe essere già in collegamento Non è e lui possibile. sì che ti farà una lectio magistralis su quanto sia fondamentale la colonna sonora. Eccolo che meraviglia. È un Ciao, altro pezzo di cuore buongiorno. per me. Oggi Gianfranco Cabiddu collegato con noi. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. È Buongiorno. un Come si Evviva. piacere fa? essere qua. Appunto, come si fa? Cioè musica e cinema vanno di pari passo, colonne sonore che veramente danno il valore aggiunto al film, diventano anche icone, brani che vengono lanciati proprio apposta per i film. Beh, sì, diciamo che il film, il cinema non è mai stato silenzioso, perché sia quando c'era il cinema muto, ovviamente si componeva per accompagnare le immagini, ma anche quando non c'è musica in un film c'è comunque il respiro, l'ambiente, le parole degli attori, per cui comunque il suono, inteso nella sua vastità, è sempre accompagnato e da sempre accompagna le immagini in movimento, per cui insomma noi che ci occupiamo specificatamente proprio dell'applicazione del suono e della musica alle immagini in movimento e ai film, quindi insomma siamo in qualche modo sempre coinvolti in questa cosa che è molto misteriosa poi, perché è un accoppiamento che può generare emozioni, può generare altri racconti ed è una roba che sta, diciamo, in qualche modo anche nell'inconscio dello spettatore, È non è vero. proprio una cosa così esplicita come le parole, ecco. Gianfranco, tu sei, e posso pienamente dirlo, una sorta di mentore per una generazione di giovani musicisti che sta crescendo grazie a un tuo progetto importantissimo che è Campus, realizzato in collaborazione col Centro Sperimentale e soprattutto con con la Sicilia, perdonami, la Sardegna Film Commission, È guarda che l'abitudine, lapsus. è l'abitudine. Ma Con la siamo Sardegna. due isole, siamo sorelle. Con la Sardegna Film Commission e il tuo lavoro instancabile da talent scout per permettere a questi giovani ragazzi che escono fuori o che studiano al conservatorio di sperimentare la musica per immagini. Ecco, raccontami un po' e magari prego Giuseppe di far vedere la foto di questo, una delle foto conclusiva del campus, Gianfranco. Sì, sì. Ma guarda, è un momento un po', diciamo, è la mia vocazione perché ho iniziato lavorando nella musica e occupandomi di musica e studiandola e suonandola, ma soprattutto è nato proprio dall'esigenza di dare a dei giovani la possibilità di cimentarsi subito col lavoro di altri giovani, perché ci sono moltissimi corsi in giro per l'Italia per registi, per operatori, per montatori e pochissimo invece Ne parliamo in legati alla FM, Aspetta, ne musica. aspetta parliamo in Gianfranco. FM. E siamo in collegamento direttamente da quale isola? Beh, lui fa la spola tra Roma e Cagliari, ma in Sì. realtà stiamo parlando di questo splendido festival che è appunto Creusa De Mai, stiamo parlando del campus che organizza il direttore artistico, il regista Gianfranco Cabiddu, a favore di tanti giovani talenti che appunto vogliono studiare la musica per film, la musica per immagini, e il campus diventa il terreno così fertile dove coltivare davvero dei germogli, Gianfranco. Sì, è un progetto che mi sta molto a cuore da tanti anni oramai, questa startup va avanti da 6 anni nella speranza appunto di aprire una sede del centro sperimentale tutta dedicata al rapporto tra l'immagine e la musica, l'immagine e il suono, perché non è soltanto il film di finzione, ma è anche il film d'animazione, il film muto, la Documentario. pubblicità,
il documentario. Sono tante le forme cinematografiche che comunque hanno il suono come terreno d'incontro. E l'idea era anche per offrire a dei giovani la possibilità di cimentarsi subito con un mestiere da un punto di vista artigianale, perché adesso che stiamo, diciamo, già oramai si può dire dentro l'intelligenza artificiale, quello che va rivalutata è proprio l'anima delle persone, quindi la formazione della sensibilità e dell'artigianato che si fa ed è unico, perché ogni autore è unico, per cui il nostro sforzo è quello di tirar fuori, avendo anche molti docenti, non omologare la musica che può nascere da ogni ragazzo, ma aiutare a tirar fuori la propria essenza, che è unica, e quindi è una garanzia di incontro con un altro autore che è il regista, che anche lui deve essere una persona unica, perché sennò diciamo non si va molto avanti, ecco, diventa una cosa standardizzata. La musica deve avere un'anima, Monia, e quest'anima ce l'ha l'essere umano, non può averla l'intelligenza artificiale. Quindi tutti i ragazzi e tutte le persone, Giuseppe Scalici lo sa bene perché anche lui è un musicista, il nostro regista, che pensano di calare delle library su filmati o qualcos'altro, pensando che è una musica free, noi lì ci mettiamo con l'elmetto, Gianfranco, e difendiamo l'autorialità del musicista. Ma possiamo mandare la pubblicità, sì. Così proseguiamo con l'intervista con il nostro ospite. A tra poco. I consigli di Radio I. La voce della tua città. E quindi dedichiamo questo evento Krausa Demà è dedicato alla musica e anche al cinema. Quindi io direi di mandare questo video, è un filmato che racconta tutto il percorso. Vai.
Io penso che sia questo un cinema, il cinema dell'anima, che sia veramente bello e straordinario raccontare così un cinema diverso. 3 secondi e passiamo in FM. E attraverso un video esplicativo che ha raccontato in modo magistrale con un brano di un poeta che ha raccontato veramente l'anima di questo festival che è arrivata della Sardegna e di Carlo Forte. E di Carlo Forte, perché la potenza non è al di là del festival di portare le persone, cioè in un'isola, cioè Gianfranco, ci hai fatto venire una voglia di venire, cioè, al tuo festival. Una promozione territoriale straordinaria che è stata fatta, e ho parlato proprio di un film, di un cinema, al cinema dell'anima. È così, ho detto bene. Una persona bella come Gianfranco Cabiddo. Esatto. Bella dentro. Grazie Iva. Ma voi siete isolani come me, quindi sapete che la forza di un'isola, una volta che si passa il mare, è anche quella di perdere tutta una serie di incrostazioni che si possono avere magari qui a Roma, e lì a un certo punto uno è più disposto all'incontro, all'arte dell'incontro, per cui in questa isoletta, come ce ne sono un po' tante dappertutto, ma in questa isoletta portare i ragazzi, gli allievi del centro sperimentale, delle varie discipline che toccano la parte sonora di un film, quindi sia i registi soprattutto, i montatori, i fonici, i mixatori, e metterli in contatto con dei ragazzi che hanno la loro stessa età ma che hanno fatto un percorso diverso nella musica, per fare incontrare queste due discipline. L'isola mi dà tanto, perché mi dà la possibilità appunto di farli incontrare fuori da ogni norma, fuori da ogni accademia, proprio per cercare di conoscersi, per cercare di trovare insieme quel filo che poi li porterà a collaborare lungo tutto l'anno accademico, perché loro lì iniziano a conoscersi per poi entrare dentro le sceneggiature e lungo un anno fare le musiche per i film dei ragazzi del centro sperimentale, per cui i registi, per cui nascono dei rapporti oramai in questi anni, sono tanti anni che facciamo questo lavoro qua, oramai 8, e 6 col centro sperimentale direttamente, per cui sono nate tantissime coppie che si sono incontrati nel primo corto, poi il regista ha rivoluto il musicista per il secondo, e poi forse entreranno a fare il primo film, diciamo lungometraggio, e magari nasceranno coppie come Leone e Morricone o Tornatore con Morricone, che per tutta la vita lavorano insieme. A proposito di Tornatore, Gianfranco, quello che vorrei evidenziare è anche la tua grande capacità di invitare, lo abbiamo visto nella diretta Facebook con i tanti ospiti importanti, qualificati, penso a Pivio, penso a Catalano, penso a Piovani, penso a Tornatore, che rappresentano davvero un valore aggiunto al campus, e per questi ragazzi, per questi giovani musicisti in erba, confrontarsi con questi giganti, io credo che è come davvero mettersi su un Boeing 747. Sì, questo è un po' il concetto, cioè il concetto di bottega, come si diceva, il concetto di trovare quell'artigianalità, il concetto di non avere, diciamo, un discorso paludato d'accademia, ma cercare di farli lavorare subito insieme, quindi di tirar fuori qualcosa anche sbagliando, perché uno da giovane può anche sbagliare, e consente, se non c'è l'errore non si capisce neanche dove si può correggere, insomma. Mandiamo la musica, ma io il domandone lo devo fare, però ne parlo su Facebook. Music? In mezzo a tanta... Visto, ci hai riproposto il brano Creusa de Mar, il nostro Giuseppe. Bravissimo Giuseppe, grande. Andrea.
di Fabrizio De André, e in mezzo a tanta perfezione dove si richiede veramente tanto anche dai ragazzi, che predisposizione c'è, visto che si parla di un progetto di campus, c'è una tranquillità nel voler fare cinema, o c'è sempre questo pressing di prestazione, ecco, di voler fare di più? Viviamo in un mondo in cui i ragazzi sono molto pressati da tutto intorno a dare una prestazione, se non mai i social, tutto quanto spinge per un'esistenza che deve essere performativa, mentre invece io penso che al di là della performazione che ci può anche essere, può uscire qualche talento strepitoso per cui bisogna solo inchinarsi, però c'è anche un mestiere ed è per quello che tengo molto all'apertura di questa scuola, perché la musica applicata non è solo per il film di finzione di successo, ma certe volte serve nei documentari, serve nella danza, nel teatro. È un buon musicista che sia serio e che quindi in qualche modo magari non è geniale, ma può campare di questo mestiere. Allora anche per questo non bisogna demordere nel cercare di tirar fuori il meglio da ognuno secondo le possibilità. Senti Gianfranco, il prossimo 2 novembre ci sarà questo momento finale di un percorso da parte di questi giovani musicisti diretti dal maestro Furlati, lo splendido scenario dell'auditorium del Conservatorio di Cagliari sarà appunto il momento che chiuderà questo percorso annuale. Sì, quello è praticamente come se fosse, tra virgolette, quando erano bambini si faceva il saggio, insomma. E questo è il rapporto di chiusura del corso parallelo sul cinema muto, perché poi ce n'è anche un altro d'animazione, e sul cinema muto è fondamentale che la musica nasca dal vivo, quindi che il film sia portato davanti a un pubblico. Quindi parliamo di un film di inizio Novecento, dove certo, non c'era il sonoro, e per cui i musicisti sono in prima persona portati ad esibirsi in pubblico, e questo è importante. Ed è importante la serata dove c'è prima il loro saggio fatto su materiali che arrivano dalla Cineteca di Bologna, dal Museo del Cinema di Torino, dalla nostra Cineteca del Centro Sperimentale, e poi c'è un progetto che ha fatto il loro maestro, che musica moltissimi film della Cineteca di Bologna, su un film ritrovato e restaurato da poco, che è l'unico film dove Enrico Caruso fa l'attore, proprio per mantenere questo rapporto tra il lavoro del docente, che ha la stessa paura e la stessa emozione dell'andare sul palco come i ragazzi, e il lavoro dei ragazzi, per cui la serata è sempre stata un po' pensata così, come una sorta di staffetta, ma è importante perché il cinema muto gli dà molta libertà di composizione ai ragazzi, e quindi è un momento di chiusura, ecco, di questo anno e di ripartenza per il nuovo anno. Posso dire che anche il luogo che coinvolge, non a caso la scelta di un luogo così suggestivo, dove il maestro Marco Betta mi dice sempre che l'Auditorium di Cagliari è il migliore in assoluto per acustica. E se lo dice lui, voglio dire. Sì. No, se lo dice Marco bisogna crederci, no, ma è un buon posto, e mi fa piacere che loro abbiano questa specie di battesimo del fuoco, un po' come quando si vola sull'aereo la prima volta che ti danno il diplomino. Ecco, e saranno loro proprio a suonare. Tu sei un grande pilota, tu sei un grande comandante di quest'aereo, Gianfranco, te lo dico con grande stima. Speriamo, tu sai quante difficoltà ci sono a portare la nave in porto, ma insomma ci stiamo provando, dai.
Pochi secondi per passare in FM e salutare il nostro ospite. Nel frattempo il brano di Fabrizio De André che chiude questo momento. Chiude questo momento il brano che abbiamo Va in ascoltato. dissolvenza, è andato come in si suol dire in Io gergo continuerò a tecnico. parlare. Luogo suggestivo, non a caso è stata scelta un'isola meravigliosa. Noi siamo pure isolani. Beh. Qualcuno dice che gli isolani abbiano quella marcia in più. Sei d'accordo? Ma sì, perché comunque una volta che passiamo il mare tutto il mondo ci appartiene, insomma, la cosa più difficile è attraversare quel pezzettino di mare che ci separa un po' dal mondo, che se guardiamo come un orizzonte ci dà anche la possibilità di guardare a 360 gradi in tante direzioni, mentre invece quelli che stanno sulla terraferma vanno in una direzione. Noi possiamo andare a sud, a nord, ad est, ad ovest, e quindi questo lascia anche una grande apertura, secondo me, se saputa usare, certamente. E invece c'è chi Il sceglie suo un racconto luogo. mi evoca tante Che immagini cosa? di Perché io ti vedo persone sorridere. che no, vabbè, io e lui abbiamo una complicità ovviamente legata ovviamente a delle persone, anche alle difficoltà nel realizzare questi Logistiche progetti anche. meravigliosi, Monia. Però Che è bello che dirti? viene portato, no? Cioè questo incoming. E l'importante è fare, Ok, avere il la coraggio perseveranza di uscire, poi sì, di portare in un luogo, soprattutto. in questa, nella Gianfranco magia. è rimasto davvero ancorato alla sua terra, e ne è orgoglioso. Bene Sì. così. E poi è anche quello che auguro a questi ragazzi, perché questo non è un mestiere sedentario, anche loro in qualche modo fanno esperienza del mondo, devono essere pronti a partire per poi ritornare, perché il ritorno Esatto. è quello che dà più senso alla partenza. Grazie veramente, perché c'è grande attenzione a cose che uno dice, ma insomma, ma sti ragazzi che fine devono fare? Questo cinema che deve essere, che macina, no? Il cinema commerciale, e invece c'è veramente la voglia di raccontare attraverso i documentari, di sperimentarsi attraverso il campus, quindi c'è la volontà da parte sì. di maestri di far conoscere un mestiere straordinario. Non bisogna E di mettersi a servizio dei giovani talenti, che non è scontato. Ha voglia, che non è scontato. Quindi non è detto cercare soltanto anche a livello sonoro e musicale di trovare il film di successo, ma c'è spazio per tutti. Questo è anche il messaggio, purché si studi e si lavori bene. È la Gianfranco, grazie di essere stato con noi, di averci dedicato questo momento così bello. Viva Creusa de Ma, viva il campus, viva la musica. Gianfranco viva Cardini. anche il centro sperimentale che ci vede insieme nel lottare per i giovani. Grazie, arrivederci. Ciao Gianfranco, grazie. ciao caro. Ciao. E adesso pubblicità, c'è una